Il ring è pronto, forse è il Consiglio dei Ministri più difficile del governo giallo-verde, quello in scena in doppia seduta a 6 giorni dal voto. Il voto già quello che ha spinto a far entrare la campagna elettorale nelle decisioni del governo. Attacchi vicini all'insulto tra Lega e Movimento 5 Stelle in questi giorni, Conte in mezzo nell'estremo imbarazzo e fastidio. A farne le spese, per molti tra i veneti, l'autonomia, apparentemente ma irrimediabilmente sacrificata sull'altare del compromesso tra due decreti. Da una parte il decreto famiglia di stampo pentastellato, dall'altro il salviniano decreto sicurezza bis. L'autonomia sarà moneta di scambio per mantenere la pace? Il ministro Erika Stefani, ormai allo stremo, posta su Facebook l'ennesimo sfogo. Stasera i 5 Stelle in Consiglio dei Ministri si prenderanno la responsabilità di negare al Paese una riforma che avvicina finalmente le decisioni e quindi il controllo ai cittadini e che mira a garantire servizi migliori senza sprechi da nord a sud. Quasi alla stessa ora il governatore Zaia, dopo le ultime uscite di Luigi Di Maio e dei pentastellati, la bozza dell'autonomia è una riforma che si vuole fare in fretta per coprire i casi di corruzione nel Carroccio, sbotta. Di Maio, se avesse il coraggio, verrebbe in Veneto, riunirebbe tutti i veneti in una piazza. Sono 2.328.000 veneti che hanno votato per l'autonomia, glielo dice in faccia. Sfida consapevole allo stesso Di Maio che proprio in Veneto si trova a gambellare nel Vicentino e replica. Io penso semplicemente che l'autonomia si debba fare, ma la dobbiamo scrivere bene. Perché se c'è una fretta elettorale di farla prima delle elezioni europee, possiamo aspettare una settimana e scriverla meglio. Lo so che i veneti e i lombardi non vogliono aspettare, hanno ragione perché hanno votato un referendum e devono avere l'autonomia, ma così come è scritta non aiuterà né la Lombardia né il Veneto e tantomeno le altre regioni d'Italia. Il botta risposta ormai continua da giorni e sembra il simbolo del castello giallo-verde in bilico. Continua la Stefani nella sua nota. Purtroppo la confusione e la insicurezza preelettorali dei grillini e del loro leader fanno male al Paese. Un giorno dicono che il testo dell'autonomia non c'è, il giorno dopo dicono che fa male al Sud, quindi il testo lo hanno letto, visto che lo criticano. Nell'attesa che si chiariscano le idee, continua, ricordo che i cittadini che hanno votato al referendum e le regioni meritano rispetto. Il ring e i pugili, ormai, sono pronti.